a tutti ragazzi bentornati sul canale musica spiegata oggi andiamo ad tradurre un testo rock di una delle band più famose degli anni 90 che ha avuto una vita molto breve questi questo questa band si chiamano sono in irvana in irvana appunto che hanno avuto loro apici negli anni 90 esattamente il testo del 1994 con il titolo all apologize che vuol dire tutte scuse all apologize passò alla storia come l'ultimo singolo pubblicato dalla band prima del fatidico colpo di fucile che metterà fine alla vita di kurt e alla breve carriera dei nirvana anche perché oltretutto stando all'autore la canzone dovrebbe esprimere felicità se band scriva prima di mettere su famiglia come decide di dedicarla a moglie e figlia sul palco del festival di reading del 92 significando in seguito che specificando in seguito che tra virgolette mi piace pensare che sia per loro anche se le parole non descrivono bene la nostra relazione il feeling invece si comunica pace felicità all'ennesima potenza all'appologize affinite chiavi di lettura e significati nascosti motivo per il quale qualsiasi persona con un minimo disenno si sarebbe arresa ma la sua poesia per quanto malata è delirante possiede un fascino irresistibile e non ci dà per vinti quindi piuttosto che archiviare il testo come flusso di coscienza inafferrabile accontentiamoci di estrapolare i pensieri sparsi di qua e di là un antitolo chiaro alla noia che dovrebbe essere sconfitto dal matrimonio e dalla nascita del figlio ma così non è stato non trova più ispirazione nello scrivere leggere comporre e ascoltare testi e non si basta e non gli basta nemmeno l'amore delle persone che lo circondano per non ingannare i fan che accorrono ai suoi concerti si toglie appunto la vita l'esternazione disillusa di invidia di chi riesce a godersi la vita facilmente in apologiae suona come una resa definitiva l'accostamento dei due verbi married and buried complica lo scenario suggerendo che nella sua testa i concetti di inizio e fine siano pericolosamente simili quasi inevitabilmente correlati infatti married vuol dire sposato e buried vuol dire sepolto per togliare questa matassa di pensieri caotici carta si affida a un lamento soffocato del fassuono delle chitarre che va in coda smorzandosi perdendo energia equilibrio intonazione infatti possiamo dire che alla fine del testo c'è queste chitarre che suonano insieme e lui che suona un po' con la voce quindi il testo dovrebbe essere come abbiamo detto dedicato a una cosa bella invece scopriamo che alla fine non non è così perché se andiamo appunto ad analizzare il testo che inizia dicendo what else should i be quindi cos'altro io dovrei essere all apologies tutte scuse what else could i say cos'altro io potrei dire everyone is gay ognuno ognuno è gay what else could i write cos'altro potrei scrivere i don't have the right i non ne ho il diritto what else should i be cos'altro dovrei essere all apologies tutte scuse in the sun in the sun nel sole nel sole i feel as one mi sento come uno in the sun in the sun nel sole nel sole married buried appunto sposato e sepolto i wish i was like you vorrei essere come te easily amused facile che ti diverti con poco che ti diverti facilmente infatti amuse vuol dire divertire find my nest of salt nest è il nido quindi trova il mio nido di sale everything is my fault è tutta colpa mia i'll take all the blame mi prenderò tutte le colpe blame vuol dire appunto biasimare incolpare acqua seafoam shame allora seafoam è la la schiuma la schiuma marina shame vuol dire vergogna sfortuna quindi qua allora qua ci sono diversi chiavi di lettura perché lui potrebbe dire acqua seafoam shame o chain però secondo me dice shame infatti l'ho tradotto con catena di schiuma di mare o vergogna che schiuma come acqua di mare e questa è una chiavi di lettura che va appunto soggettiva e quindi lascio a voi la traduzione di una delle due frasi sunburn freezer burn allora sunburn vuol dire scottatura eritema solare quindi scottature solari ustioni da congelatore choking on the ashes of her enemy allora to choke vuol dire soffocare strozzarsi ashes sono le ceneri quindi stroffocando sulle ceneri del suo nemico di lei il suo nemico all all in all is all we are dopo tutto ciò è che tutto ciò che dopo tutto è tutto ciò che siamo quindi la canzone è un po' difficile da tradurre perché ci sono dei modi di dire ci sono anche delle frasi senza molto significato e quindi uno c'è un prova a dare un'interpretazione anche leggendo appunto le dichiarazioni del cantante che appunto ci ha lasciato troppo presto perché questi sono veramente a parte la difficoltà comunque nel capire però ci sono molti significato che ognuno interpreta appunto a modo suo ed è questo il bello alla fine di queste di queste canzoni l'interpretazione soggettiva cioè ognuno legge la canzone a seconda del suo stato d'animo a seconda di come vuole appunto non c'è niente di male quindi invito a mettere mi piace se vi è piaciuto il video e a iscrivervi al canale musica spiegata per continuare a tradurre a dare spiegazioni a questi grandi testi che hanno fatto la storia della musica internazionale in questo caso in nirvana con all apologies vi invito appunto ad ascoltare il testo con la traduzione e niente allora per il momento è tutto alla prossima ciao